Siete a conoscenza della recente diminuzione di vendita dei tradizionali dentifrici chimici a favore delle alternative naturali? Ebbene sì! Una domanda sorge quindi spontanea. A cosa è dovuto questo cambio di rotta avvenuto nel corso degli anni? La risposta è semplice. Alcuni ingredienti utilizzati per la composizione di numerosi dentifrici potrebbero effettivamente rivelarsi nocivi per la salute dei denti. Il fluoruro suscita da anni polemiche per esempio, destando punti interrogativi sull'effettiva efficacia, più o meno positiva, nel prevenire le carie. Anche la glicerina, comunemente inserita nelle composizioni, pare provochi effetti negativi sullo smalto dei denti. Se non siete più certi di voler utilizzare il vostro solito prodotto e vorreste provare qualcosa di sano e sicuro, ecco 10 alternative naturali al dentifricio per denti sani e belli. 1. Bicarbonato di sodio Il bicarbonato di sodio è contenuto in diversi dentifrici disponibili in commercio, e inoltre molto apprezzato per la realizzazione di ricette casalinghe. Rappresenta una delle alternative più popolari ai prodotti classici. Può essere utilizzato da solo direttamente sullo spazzolino, oppure diluito in una soluzione d'acqua. Oltre che pulire i denti effettua azione sbiancante sullo smalto. È leggermente abrasivo, per tale motivo se ne sconsiglia l'utilizzo quotidiano. 2. Sale marino Il sale marino rappresenta tutt'oggi il metodo più naturale per lavare i denti. Elimina i batteri naturalmente presenti in bocche e contiene i minerali in grado di rafforzare lo smalto. Può essere utilizzato allo stesso modo del bicarbonato di sodio. Certo il sapore non sarà dei migliori. 3. Spezzolatura a secco C'è chi afferma che non sia necessario dentifricio o sostituto per esso per lavare i denti. Le popolazioni di alcune parti del mondo, effettuano la propria routine di gene orale servendosi semplicemente dello spazzolino. O addirittura di un bastoncino. Sicuramente con questo metodo rimuoverete placche e residui di cibo, ma non avrete alcun buon sapore di menta fresca in bocca. 4. Olio di cocco L'olio di cocco è un altro ottimo ingrediente naturale adatto al lavaggio dei denti. Ancora più efficace se mescolato a bicarbonato di sodio o sale marino. Possiede proprietà antibatteriche ed antifungine. Contribuisce a mantenere sotto controllo i batteri presenti nella bocca. Dal leggere, olio di cocco 5 Per ossido di idrogeno Comunemente utilizzato nei dentifrici ed azione sbiancante, Può essere impiegato in modo casalingo per lo stesso scopo. Anch'esso più potente se combinato a bicarbonato di sodio o sale marino. Avrete in questo modo denti più bianchi e protetti dai batteri. Immergete il vostro spazzolino in soluzione alimentare di perossido di idrogeno. In seguito immergete nel sale, o nel bicarbonato. Evitate però l'utilizzo quotidiano. 6. Olio vegetale È un metodo antico, particolarmente utilizzato nella tradizione ayurveda, per combattere l'alito cattivo e prevenire le carie. Usate per esempio l'olio di sesamo, in alternativa all'olio di cocco, e trattenetelo in bocca per circa 10 o 15 minuti. Tale operazione ucciderà i batteri, rafforzando i denti e contribuendo a combattere le carie. 7. L'acqua naturale È possibile lavarsi i denti con sola acqua naturale? Ebbene sì. Non sarà ovviamente fresca e mentolata come il dentifricio ma, in assenza d'altro, contribuirà comunque a rimuovere placca e cibo dalla vostra bocca. 8. Il sapone naturale Pare che il sapone possa lavare i denti con la stessa efficacia di un dentifricio, con la totale assenza di ingredienti aggressivi. Ovviamente deve essere naturale e privo di profumi. Evitate le saponette classiche da supermercato, zeppe di sostanze chimiche che finirebbero direttamente in bocca. In commercio esistono addirittura saponi confezionati per l'uso specifico sui denti. 9. Gli oli essenziali Si utilizzano per dare sapore d'aroma agli altri ingredienti naturali appena citati. Un po' di menta piperita donerà ad esempio freschezza e buon gusto al vostro dentifricio fai da te. Molti oli essenziali possiedono inoltre forti proprietà antibatteriche, contribuendo alla bellezza dei denti. 10. Erbe in polvere per dentifricio In commercio esistono dentifrici contenenti polveri erbose, composte esclusivamente da ingredienti naturali, ottime per combattere carie e mantenere intatto lo smalto. Sono composti da erbe aromatiche spesso provenienti da coltivazioni biologiche, come l'aloe vera, i chiodi di garofano, la radice. Di draste e la menta piperita. Svolgono una pulizia profonda ed ottimale, con azione lenitiva sulle infiammazioni. Hanno sapori davvero buoni e nessun contro a loro sfavore? Per quanto mi riguarda la migliore alternativa ai dentifrici tradizionali. Facilmente reperibili in arboristeria, ultimamente anche nelle grandi catene di bellezza. A presto Patrizia aspetta, c'è ancora qualcosa da leggere? Denti bianchi naturalmente? Ecco come fare. Come rendere i denti più bianchi con l'aiuto del make-up. Grazie. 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 Grazie a tutti.